Iniziamo con qualcosa di così schifoso La Cammie aveva un pelo di lama in bocca Benvenuti ad una nuova qualcosa challenge Dovremo ancora decidere Credo sia una song association Ma sì, però ce l'abbiamo inventata sul momento Sul momento, no Io in realtà volevo fare un'altra cosa Però ovviamente qua, quella che decide sempre lei Ma devi dire due cose La prima, la frea al cappello Perché oggi aveva dei capelli Tremendi, orrendi E quindi sembro una rapinata Non so neanche se è senso fare un video col cappello Però in ogni caso io lo farò messo così Quindi non c'è via di scampo E quindi la seconda qual è? In realtà non lo so Cioè ce la devi la seconda Quando hai detto due cose? Però era bello dire, devo dire Mi dispiace, scusa Il regolamento di questa nuova sfida Che abbiamo inventato sul momento è questo Noi prenderemo su internet un generatore casuale di parole Cioè è una specie di song association Però molto più difficile Perché ho pensato se le parole le scegliamo noi Anche se le scegliessimo separatamente Ci sarebbe qualche probabilità Che noi peschiamo la nostra stessa parola Esatto Allora noi usiamo questo generatore casuale di parole Siamo liberi di usare la parola Sì in italiano che in inglese Vince il primo che arriva a Tre Però aspetta Deve ha tipo Un tocco di tempo Dieci sono soliti Dieci secondi di tempo Chi perde sarete voi a decidere cosa farà Spero che stavolta tu possa perdere Chi perde sarete voi a decidere Ok va bene Sarete voi a decidere la penitenza del perdente Però questa volta spero che perda tu Perché perdo sempre io Vero Per restare a più di un passo da te So che servirà una scala Ok brava Ok va bene dai Ok sei pronta? Sì Ma che parole escono? Eh di merda Prima c'era ciotola Mediatrice Questa tela doma non so se Pronta? Sì 2 1 Vai Londra Ehm Cavolo Quando In Celsity e Tornos No C'è quello di Ah aspetta Vale anche l'inglese? Sì Quella di American Boy Kenny West E Stel Che dice London Town Quella che fa Sì ma ti sei salvata Veramente Cioè te l'abbono Perché era molto difficile Ma ti sei salvata Scadeva il tempo Che tu dicevi Ci sei? Vai Vai Terra Ce l'hai ce l'hai Cacchio Sì ce l'hai Terra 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 Va bene anche World? Dai Io non ho World Anche se sarebbe Earth World è mondo Eh lo so appunto Infatti hai detto va bene anche World? No mi dispiace Abbiamo detto Questo Sembri Cioè hai la stessa forza Che guarda di un prank Che sta bocciando qualcuno Mi dispiace Ma no Ma no però Cioè Qual è la Terra? E allora che ce l'era aspetta Quella di Fabrizio Moro Ero al meta Hai ragione Cioè ma io non ce la posso fare Sono destinata a perdere anche Ero al meta Vabbè dai siamo solo Uno pari Perché io Eh uno pari Eh non so Adesso te la trovo io Dai questa non era mica difficile Eh no però io Questa te la do sperando che nel testo di una canzone che conosci molto bene In realtà ci sia la parola Ma non ne sono sicura Ah perfetto Pronta? Sì Vai Cioè c'è una canzone Che si chiama Soldier Però La parola è soldato No no Eh perché Allora mi sono venute in mente due cose Uno è in generale Non dice mai soldato Vabbè Non mi viene adesso Oppure quella che faceva Anastasio Beh vabbè insomma Questa sa che ho perso Eh vabbè te l'ho data difficilina però Continua a doverla tenere Persone Ma vedi ma a me non vengono in mente le cose Dai ma smettila di lamentarti e falla Ok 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 è il tuo turno People Help the people And the fiume No And the fiume Te la servo su un piatto d'argento questa Pronta? Dai Leggila al grande pubblico Vai Voglio restare tutto il giorno in una vasca Come una testa E la vasca ovviamente Due a due Due a due Falciare Ti piace? Oh sì Vorrei falciarti in un campo di grano Il tempo va Passano le ore E il tempo va Passano le ore Allora ce ne sono due Che io saprei con questa Spero per te che tu la sai Sicuramente no Se tu ne c'hai solo due con questa parola Io ne saprò meno di zero Vai Giungla No mi viene in mente niente Già c'è la canzone di Lele Che fa giungla Come? Giungla Qua direi che vuoi Oppure Welcome to the jungle Guns and roses Ti Cioccolato Uno Si è dato al cioccolato Da oggi Pasaranto Ecco un altro cambio di acconciatura In diretta per voi Potremmo fare video sui capelli Sì Cioè se io Se io mi faccio una cosa del genere E mi tiro giù i ciuffetti Così come fate tutte voi ragazze Tu bleh Sembra un rampino No Tocca a te E dal tempo sono svenuta io Sì adesso È successo davvero ma L'ho dovuta rianimare E ora siamo qui Come lo prima Ehm via Allora io ti faccio veramente Sì mi fai vincere Sì Finalmente una penitenza E proprio La canzone Che mi dirai Te la dedico Perché è vero che c'è Magari non mi viene in mente Un sacco di aspettative Due Uno Via Regalo Vorrei donare la luna Perché No Regalo mio più grande Ah ok Voglio farti un regalo Qualcosa di Dolce Qualcosa di Ragazzi L'ho fatta vincere Perché Poverina Non un comune regalo Ma perché me la dedichi? Perché Ti faccio un regalo E ti faccio Ah Va bene Ok Finalmente Il 2019 È un anno Meraviglioso Perché comincio Vincendo Una song association Challenge With My friend Kami Yeah Quindi adesso Tocca a voi Decidere la penitenza Per la Kami Metteremo un sondaggio Sul nostro profilo Instagram E voi potrete Scegliere Tra due opzioni Ciao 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 Ciao